gentilissime signore e signori, buonasera. A voi tutti il più cordiale benvenuto alla serata di premiazioni dei vincitori del 15° concorso internazionale di canto solistico e dei cori della sezione Programma Libero. La manifestazione, con l'adesione del Presidente della Repubblica, viene realizzata con il determinante contributo della Regione Friuli Venezia Giulia, assessorato alla cultura, e sotto l'egida e con il contributo del Ministero dei Beni Culturali ed Ambientali, la Fondazione Cassa di Risparmio di Gorizia, la Camera di Commercio di Gorizia, il Comune e la Provincia di Gorizia. Prima di dare inizio alle premiazioni, do la parola al Presidente dell'Associazione Sevizi, Professor Italo Montiglio. Poiché è la serata della musica, io non intervengo per la prima volta nella storia, caro diario, non intervengo, se non ribadendo il saluto già fatto da Arianna e ringraziando tutti coloro che hanno favorito la realizzazione concreta, appassionata e gratuita di questa manifestazione. Grazie ai cantanti, ovviamente, perché senza di loro non posso si fa, grazie ai pianisti, grazie al pubblico, grazie alla giuria e grazie a voi che avete rinunciato a una serata di televisione, ma forse non avete da solo. Rappresentanza delle rispettive istituzioni, esprime sul palco l'avvocato Vizzi, l'assessore Romano e il presidente della giuria. Cerimonia di premiazioni. 48° concorso di canto corale, sezione concori programma libero. 48th International Choral Competition for the Section of Free Musical Program. La giuria internazionale ha attribuito la terza fascia di merito, diploma, assegnato a Piccola Armonia Italia. Di merito, diploma assegnato a In Letizia Chorus Italia. Prima fascia di merito, first level, euro 1500 e diploma, 1500 euros and certificate, su coro a voci miste Loise Bratusch Italia.
Il coro Aloise Bratusch riceverà inoltre il premio Feniarco di Euro 500 come miglior coro italiano partecipante alla categoria Programma. Prima fascia di merito, first level, Euro 1500 diploma, 1500 euros and certificate, a voce Nobeoka, Giappone.